E mi giungesti come lancia a trapassarmi i pori con il tuo corpo a scudo, poi penetrasti il mio tremante al fremito, mi scosse, olfatti noti come più familiari a braccia e ancora essenze e scambi di trasmigranti odori, che di ruenza tu mi possedesti e io venni da te, con te, giunsi per te a quel compromesso per cui vendetti il cuore, l'anima mia vendetti eppur non muore, anche se muoio tra quei respiri d'alito che è il tuo e già mi appartenne, brace nell'acqua mia carne a brandelli, carne e sudore, eppur non muore. Grazie